Ben ritrovati con voi la linea, il contenitore degli approfondimenti da tutto il Friuli, Venezia Giulia. Il presidente della regione Massimiliano Fedriga è intervenuto sulla vicenda Electrolux Varsila, le due grandi crisi del lavoro che interessano la nostra regione a margine di un incontro a Trieste. Il governatore è intervenuto anche sulle ultime decisioni del governo in merito all'utilizzo dei contanti e sul dissesto idrogeologico dopo i fatti di Ischia. Presidente, da un lato Electrolux, dall'altro Varsila, due crisi legate però alla stessa famiglia. E si stanno facendo dei passi avanti, seppur ovviamente ancora nell'incertezza di una scelta avventata fatta sicuramente dalla multinazionale. Su questo continuiamo a negoziare, sono ottimista sulle capacità attrattive anche dei siti industriali e su questo continuiamo a lavorare, ovviamente anche con la notizia di qualche giorno addietro di Electrolux che stiamo ovviamente monitorando con grande attenzione, sulla quale chiediamo delle risposte, capendo anche la situazione economica internazionale difficile, ma delle risposte dalla parte imprenditoriale che non si può essere imprenditori soltanto quando le cose vanno molto bene, bisogna saper superare le difficoltà, le istituzioni sono disponibili ad aiutare in questi momenti, però ci deve essere una responsabilità sociale delle imprese. Su questo è giusto avere un dialogo con la Commissione europea. Personalmente non credo che i 60 euro siano un contrasto all'evasione, perché già oggi uno può pagare, se vuole, in contanti. E quindi quella scelta, se uno volesse evadere, è indifferente dalla possibilità di avere o non avere il posto. Uno semplicemente dice voglio essere totalmente escludere qualsiasi tassazione e lo fa totalmente in nero. Non è il promesso con il post, si può o non si può il post. E quindi su questo, cercare su questo anche di utilizzare un po' di equilibrio, mettendo sicuramente sul piatto il fatto, soprattutto per i piccoli acquisti, del costo che ha l'utilizzo, penso, per l'esercente della transazione digitale. Su questo penso un altro problema, perché siamo tutti favorevoli alla transazione digitale, però devono avere dei costi sostenibili per l'esercente che non può trovarsi ridotto in modo molto importante, soprattutto ribadisco sui piccoli costi, i propri introiti. Noi abbiamo fatto molti interventi sul dissesto idrogeologico e continuiamo a farli, ovviamente rispetto anche alla disponibilità che il governo dà per questi interventi. Devo dire però che è un motivo in più per sottolineare quanto diciamo da diverso tempo, che per tutelare il territorio è necessario intervenire per proteggerlo, che ovviamente questo comporta proteggere le persone anche che vi risiedono, perché purtroppo girandosi dall'altra parte per la paura di intervenire si rischia di abbandonare il territorio e arrivare verso questi disastri. Io sono molto convinto che anche il nostro ambiente bisogna intervenire per tutelarlo, non bisogna abbandonarlo pensando di tutelarlo in questo modo, perché altrimenti si creano dei danni enormi. Rispetto all'abusivismo edilizio, alcuni dati appunto mettevano la regione ai vertici rispetto alle demolizioni di questi edifici abusivi. Beh, noi siamo, devo dire che rispetto ad alcune altre aree il nostro territorio non soffre così tanto di questo problema, fortunatamente, ma anche frutto, secondo me, di una cultura storica di questo territorio che ha sempre rispettato molto le regole che sono fatte per una tutela collettiva. A 20 anni dall'alluvione che colpì pesantemente Pordenone, la città ha voluto ricordare quei tragici fatti con le voci dei protagonisti e assegnare le targhe di ringraziamento a quanti sono stati impegnati nelle operazioni di soccorso. La serata, organizzata dal Comune di Pordenone e dal quotidiano Il Messaggero Veneto, si è svolta ieri sera al Teatro Verdi. Era un mese piovosissimo, c'era già stato un paio di montane, come diciamo noi, 2 settimane prima, Villanova, Vanocello, e quindi era un pezzo, i bacini montani erano strapieni, li monitoravamo in continuazione. Poi quel giorno è partito proprio dall'inizio, avevo una sensazione, perché avevamo dei dati che non tenevano, però non mai ci si aspettava che si rompesse un argine, ci si aspettava che il Noncello tracimasse, quindi andasse oltre l'argine, quindi danni sì, ma non di quel tipo. E invece verso le 9 eravamo sull'argine con Stefano Zanut, dei Vigili del Fuoco, io, l'architetto Zotto, e abbiamo visto i primi fontanazzi, quindi iniziavano a rompersi. A quel punto la decisione immediata, anzi questo succedeva verso le 19,
e a quel punto la decisione immediata di fare la terza ordinanza di quella giornata così tragica, e quell'ordinanza che firmai imponeva a tutti gli abitanti della zona sud di evacuare dalle case, quindi fino ai primi piani, insomma. E a quel punto abbiamo fatto il tutto e per fortuna è andata bene. Se non facevo quell'ordinanza qualche problemino forse l'avremmo avuto, invece non ci sono stati disgrazie particolari dal punto di vista proprio morti, eccetera. Il momento in cui ha detto boh, dai, l'abbiamo scampata. Quel momento è stato quando abbiamo acceso l'albero di Natale il sabato, cioè il martedì, la notte fra il martedì e il mercoledì è successo il tutto, eravamo sott'acqua di 4 metri, eravamo anche in dubbio se lavorare anche per l'apertura dell'albero, ma poi alla fine, parlando con la gente, era un segno di speranza. Quando il sabato pomeriggio abbiamo aperto quell'albero con quasi tutto già fatto, cioè avevamo già tirato fuori dalle cantine, dai garage, dagli appartamenti, dalle case, insomma tutto quello che c'era da levare, e in quel momento abbiamo detto vabbè, abbiamo scallinato. C'erano dei livelli fino a 4,50 metri e gli anfibi si muovevano e ogni tanto si sentiva un tonfo incredibile, ed era l'anfibio che toccava i cartelli della segnaletica stradale e l'anfibio cominciava a oscillare, no? Per cui, perdendo il riferimento della strada, era difficile condurlo con tranquillità, no? In quell'occasione lì, se vi ricordate, avevamo circa 5.000 persone isolate e prima, se non erro, intorno a 1.200 erano state sfollate, no? Il ricordo di quelle ore, perché a un certo punto non si sapeva, no, fin dove l'acqua potesse salire. Noi eravamo sull'argine, quell'argine che si è rotto. Il ricordo di quella notte, noi avevamo due grandi fronti, uno era quello dell'argine che poi si è rotto, no? L'altro era Valle Noncello, e a Valle Noncello avevamo altri problemi perché avevamo squadre isolate, perché il fiume stava crescendo di smisura. Quando si è rotto qui, tutta l'acqua di Valle Noncello in qualche modo si è svuotato e ci ha liberato molte squadre, no? È chiaro che in quei momenti lì i ricordi sono molto strani, no? Vedere questa massa incredibile d'acqua che trasporta auto, bidoni alla spazzatura, oggetti, e travolge la città, specialmente per un pordenonese che conosce la sua città e l'avere trasformata, sì, è una cosa che tocca il cuore. Però voglio dire, siamo vigili del fuoco, siamo professionisti del soccorso. Ora non voglio banalizzare perché sembra, però siamo persone formate per lavorare in emergenza. Io penso che questa sia una serata importante, tanto è vero che voglio ringraziare chi l'ha promossa, perché è una giornata intanto che fa riflettere. Noi non dobbiamo mai dimenticarci di quello che è accaduto e far tesoro e anche esaminare quello che è successo nel corso di questi 20 anni, perché da quell'esperienza sicuramente abbiamo imparato, siamo cresciuti, abbiamo investito, e poi penso che ci sia, in particolare poi in queste ore dove stiamo ascoltando ora dopo ora purtroppo il tragico bilancio di Ischia. E poi io penso che ci sia un altro segnale molto importante che esce da questa serata, perché dire nessuno si salva da solo, questa è una cosa importante, perché nessuno si salva da solo davanti a eventi di questo genere. Questo riguarda le forze dello Stato, le forze della Regione e soprattutto le forze della popolazione. Presente alla serata di ieri il neo ministro pordenonese Luca Ciriani. È stata l'occasione anche per parlare delle prime attività messe in atto dal governo Meloni, ma soprattutto anche parlare di immigrazione, contrasto al caro bollette, raccomandando anche una massima attenzione verso i consumi. Il servizio. È stato un inizio molto emozionante, sicuramente anche molto impegnativo, emozionante perché comunque sento la responsabilità di rappresentare questo territorio, questa regione, la gente friulana, e quindi dopo tanti anni, quindi,
un bell'impegno, una bella responsabilità che cerco di onorare al massimo. Molto impegnativo perché siamo subito partiti a gran velocità, la nostra Presidente Giorgia Meloni non è una che si perde in tante chiacchiere, quindi ci sono molti decreti da attuare, c'è una finanziaria da approvare, quindi un mese di dicembre molto impegnativo, però credo che è quello che si aspettava la gente, cioè il massimo impegno nel portare a termine il programma elettorale. Sicuramente non lo possiamo fare nel giro di un mese, però abbiamo iniziato a dare dei segnali molto forti sul tema dell'immigrazione, ad esempio, ma non soltanto, le politiche economiche, il caro bollette. Credo che la gente ci possa riconoscere che siamo stati coerenti con quanto avevamo detto. Sul fronte dell'immigrazione, insomma, lo vediamo, un tema di strettissima attualità, ci sono anche forse delle visioni diverse all'interno del centrodestra, insomma bisogna tenere ferma la barra, ecco, ci vuole forse razionalità in questo momento. Guardi, noi abbiamo denunciato un fatto che era clamoroso: l'Italia non può essere il terminale dell'intera immigrazione che proviene dal Nord Africa, non lo possiamo fare perché è impossibile, anche a volerlo fare astrattamente, è impossibile che l'Italia possa ospitare tutti coloro che scappano dall'Africa per mille motivi, soprattutto per motivi economici. C'era un patto per redistribuire gli immigrati, cosa che non è mai avvenuta. A un certo punto navi ONG tedesche e norvegesi caricavano immigrati e pretendevano di trasportarli in Italia senza aver neanche concordato con noi questo passaggio, e abbiamo dovuto dire che questo modo di intendere la politica di immigrazione è finita, che l'Italia non intende essere la porta spalancata mentre gli altri tengono la porta chiusa e che il problema va affrontato tutti insieme. E credo anche da questo punto di vista che abbiamo stabilito che questo problema esiste e che qualcuno non può continuare a far finta di non vederlo. Altro problema, insomma, che gli italiani ai quali chiedono risposta è quello del caro bollette, a cui accennava prima, insomma, che cosa c'è sul tavolo per risolvere almeno parzialmente questo problema, anche a fronte, insomma, della manovra che è all'ordine del giorno. Noi abbiamo col decreto cosiddetto aiuti quater stanziato 9 miliardi di surplus sulle bollette. Con la manovra finanziaria che il Consiglio dei Ministri ha approvato 10 giorni fa abbiamo stanziato altri 21 miliardi di 31 a disposizione complessivamente per il caro bollette. Abbiamo fatto tutto il possibile per mettere in sicurezza le famiglie e le imprese. Se noi non interveniamo sul caro bollette, tutto il resto rischia di essere inutile o secondario. Quindi quando sento parlare anche la CGIL di mobilitazione di sciopero, domando: ma cosa avrebbero fatto loro al nostro posto se non innanzitutto difendere le famiglie e le imprese del fatto che le bollette costano 2, 3, 4 volte più di prima. Quindi abbiamo messo il massimo possibile su questa linea. Poi ci sono tanti altri interventi che indicano un inizio di una tendenza, soprattutto sul cuneo fiscale, sull'aiuto alle famiglie. E anche qui credo che quando avremo modo di leggere la finanziaria molta gente si renderà conto che abbiamo incominciato a fare esattamente quello che abbiamo detto in campagna elettorale. Certo non possiamo fare tutto subito perché non ci sono le risorse, perché la situazione economica internazionale è gravissima, però diamo dei segnali secondo me di forte discontinuità. Un brevissimo break pubblicitario, ci vediamo tra qualche istante. Seconda parte di A voi la linea, prima tappa in Friuli Venezia Giulia per la fiaccola olimpica di Ejof, i giochi della gioventù che saranno ospitati proprio dalla nostra regione a partire dal 21 gennaio. Tolmezzo, che sarà il cuore dei giochi invernali, ha salutato l'arrivo del simbolo stesso delle Olimpiadi. Siamo molto vicini, ormai siamo in fase finale, siamo quasi sul rettilineo finale. No, stasera la prima presentazione in Friuli Venezia Giulia, quindi Tolmezzo, abbiamo voluto farla a Tolmezzo perché la sede operativa è Amaro, quindi ringrazio tutte le amministrazioni qua di Amaro e di Tolmezzo perché ci ospitano e abbiamo una bellissima sede, quindi era doveroso ed impegno che oggi partissimo in Friuli da Tolmezzo. La montagna è protagonista come sempre, no? E Tolmezzo è il centro, è il punto di partenza della montagna, delle nostre meraviglie che abbiamo quassù. Adesso aspettiamo la neve. Beh, devo dire che per l'ennesima volta la regione investe sul territorio, sullo sport giovanile. Noi abbiamo molto interesse come Conca Tolmezzina, abbiamo ospitato manifestazioni di ogni tipo, dal cicloturismo per bambini, dalle manifestazioni. 2 settimane fa avevamo un torneo internazionale di judo che era ormai la 35esima edizione, ormai storico, per cui per noi è un onore oggi essere qui, veder passare la fiaccola che
prosegue, come hai detto, verso Trieste, e dare il nostro piccolo contributo del territorio per una manifestazione che secondo me sarà l'ennesimo specchio delle nostre bellezze a livello internazionale. La cosa più importante che vedo in questa iniziativa è il fatto di lavorare sui giovani, di dare a loro fiducia, di portarli avanti, perché alla fin fine sono il nostro futuro, e chi come noi ha fatto lo sportivo, attività sportive a livelli anche abbastanza alti, vedere i bambini che vengono su e che ti danno grandi soddisfazioni, ormai ragioniamo da nonni, è la cosa più bella in questo mondo. Tra l'altro è quella che poi porta più economia, perché dietro un bambino c'è la sua famiglia, ci sono i suoi nonni, ci sono tutte le realtà, gli amici, perciò ben vengano queste attività giovanili che, guarda, vanno veramente sostenute. Si andrà in tutti i poli sciistici del Friuli Venezia Giulia, ma non solo dove si scia, dove si fa sport sul ghiaccio, lo sci nordico, lo sci alpino in genere, e quindi abbiamo la possibilità, grazie a questo grande evento e soprattutto il sostegno della Regione e anche del Governo, riusciremo a far conoscere la Regione a tutti quei paesi che hanno deciso di venire in Friuli Venezia Giulia. Quando sono nati i giochi 2000 passa anni fa in Grecia, la fiaccola rappresentava, finché era accesa, il tempo della pace per poter far svolgere i giochi, e quindi rappresenta al nostro tempo tutta una serie di valori importanti che in parte stiamo anche perdendo, che dobbiamo riscoprire, noi adulti ma soprattutto i nostri giovani, come attraverso lo sport, attraverso queste manifestazioni. Secondo, questo Festival della Gioventù Europea dello Sport della Neve, io mi auguro sia un trampolino di lancio per tante ragazze e per tanti ragazzi di tutta Europa, per poter poi calcare le piste delle Olimpiadi, che è il sogno di ciascun atleta. Quindi io mi auguro che anche lo sforzo che stiamo facendo possa servire, con i bellissimi impianti che stiamo mettendo a nuovo a questi ragazzi e a questi ragazzi, per dimostrare il loro valore e magari ottenere quel pass tra qualche anno per le Olimpiadi di Milano Cortina e anche più avanti. È l'augurio che faccio a tutti i ragazzi e le ragazze che vengono da tutta Europa. Questa manifestazione a me piace particolarmente perché, come hai detto te, da qui si vedranno, non solo nello sci di fondo ma in tutte quante le discipline presenti, si vedranno molto probabilmente i campioni, quelli che vinceranno campionati del mondo e vinceranno Olimpiadi tra 10 anni, tra 15 anni o tra 5 anni, quindi è un percorso che purtroppo io come atleta non ho potuto fare, perché la prima edizione credo si è partita nel 93, quindi io ormai ero già senior, però è un percorso che prende i ragazzini, ormai non più ragazzini però adolescenti, e li crea un percorso che poi, come ho detto, possiamo ritrovarli sul gradino più alto della competizione più alta di questo mondo. Ci colleghiamo ora in diretta con Isabella Gregorato, che si trova a Palazzo d'Aronco per aggiornarci sulle ultimissime decisioni della Giunta Comunale di Udine. Te Isabella. Buongiorno, grazie Alberto, buongiorno ai nostri amici telespettatori. Per il momento la conferenza stampa di Giunta non è servita per illustrare e per comunicare le ultime decisioni. No, in questo momento si sta svolgendo la presentazione di tutti gli eventi legati al Natale. Effettivamente ci sono 56 pagine di appuntamenti dedicati al Natale. Dobbiamo dire, tra l'altro, che ci sono praticamente 3 sezioni di iniziative, quelle che sono organizzate dal Comune, quelle che invece sono state organizzate e promosse dalle associazioni che hanno partecipato a un bando indetto dal Comune proprio per l'occasione del Natale, e altre iniziative sporadiche fatte così in maniera, sì, no, ma dico importanti, ma fatte
autonomamente da altri soggetti che non c'entrano nulla con, appunto, con queste associazioni che hanno partecipato al bando. Insomma, c'è di tutto. C'è di tutto? Sì, con noi l'assessore alla cultura Fabrizio Cigolò. Sì, che assieme agli assessori al turismo e all'istruzione, turismo e grandi eventi all'istruzione, in questo caso concorso a confezionare questo programma con 200 e più momenti di incontro nel centro storico, nei quartieri, all'insegna della tradizione del Natale. Questa pubblicazione, che è gratuita, a disposizione di tutti, Natale a Udine, Nadal a Udine, è una pubblicazione che riesce appunto a sintetizzare tutti questi appuntamenti. Ci sono iniziative del Comune, la più importante ovviamente è il concerto gratuito che viene offerto il 23 di dicembre anche per ricordare i nostri purtroppo poliziotti morti 24 anni fa in via l'Ungheria, ed altri appuntamenti diretti del Comune, per esempio le grandi mostre. Ecco, volevo ricordare anche per quanto riguarda il concerto, no? Che in genere siamo abituati a sentire concerti con musica molto nota, di autori molto noti. Quest'anno ci sono, nell'ambito del concerto, anche dei brani che sono stati composti da autori friulani. Sì, il maestro Gianni Canciani, grandissimo, insomma, di Paolaro, insomma, purtroppo ci ha lasciato, ma è stato una persona straordinaria e un musicista valentissimo, e poi anche un giovane compositore friulano, proprio di poco più di 30 anni, che propone una sua composizione. Questo per dire che dobbiamo abituarci, e secondo me ne vale veramente la pena, ad ascoltare anche delle composizioni che non sono così frequenti attraverso i canali soliti, ecco. Ma poi, ecco, per ritornare al Natale, ho fatto cenno alle mostre che ospiteremo, abbiamo tanti altri importanti momenti, tutta la programmazione della Fondazione del Teatro Nuovo Giovanni da Udine, le associazioni, come dicevo, che sono state sostenute attraverso questo bando, sono 65.000 euro che noi abbiamo messo a disposizione di una ventina di realtà che hanno appunto conseguito il punteggio necessario per avere questo supporto. Dal bellissimo, una manifestazione che ormai si sta consolidando a Udine, Presepio Vivente, che viene realizzato in piazza San Giacomo con tanto di accompagnamento, di musicale bellissimo. Ci sarà un momento dell'Orchestra Sinfonica Regionale il 16 di dicembre, c'è l'Orchestra Preto Tita Marzuttini. Ci sono tanti appuntamenti, ricordiamo anche teatro itinerante praticamente in luoghi simbolo della città, dove si sono svolti, dove ci sono stati degli eventi particolari che verranno ricostruiti proprio dagli attori, e poi chiudiamo, c'è di tutto. Il centro storico, c'è la ludoteca dove ci sono tantissime attività, c'è la biblioteca che è presente, il museo etnografico dove si incontrano i Krampus, ma anche la storia. Insomma, dovremmo chiudere il collegamento, l'elenco è lunghissimo. Io chiudo ricordando anche che pure per quest'anno c'è Io compro a Udine, quindi anche le associazioni di categoria aderiscono praticamente a tutte le iniziative del Natale. E qui sono costretta a chiudere il collegamento, grazie all'assessore Fabrizio Cigolot. Restituisco la linea allo studio, a te Alberto. Grazie Isabella, proprio con te chiudiamo anche la seconda parte di A Voi la Linea. Grazie per l'attenzione, mentre rimanete con noi perché la programmazione è ricca, l'appuntamento informativo torna alle 16:30. Grazie ancora.